Dottore, molto interessante questa metafora, no, della palestra del massetere. In che senso? Nel senso che comunque è un muscolo il massetere, quindi il muscolo elevatore della mandibola, e ovviamente è quello che è principalmente coinvolto nel bruxismo, in quanto la superficie laterale della mandibola praticamente si aggancia e ci fa muovere la mandibola. Questa azione e quindi questo carico del bruxismo fa sì che il muscolo massetere si sviluppi con maggiore intensità, quindi si È come fanno fare i i muscoli, muscoli esatto, il del muscolo volto. della faccia. Quindi noi vediamo che ci sono pazienti che hanno una mandibola bella, diciamo, Definita. definita perché hanno un massetere bello forte.